Ragazzuoli, domenica sera, dopo il torneo delle 23, spacchettamento da un milione e mezzo di punti torneo Direttamente nel link di descrizione su Twitch Mi raccomando ragazzi, abbiamo anche un sacco di ritornamenti di aprile, tipo 60, non lo so perché l'ho tirato tantissimi mesi Quindi passate e guardatevi il video Un bacione belli Oh Noli, da quanto tempo Noli in un contenuto Attenzione, contenuto contro Noli, campione, regionale, era il CSX Dagli mate, pensaci tu Stiamo con Abdulaziz Non ho bei ricordi di lui Verrà che ne deve cosa avevo perché non l'ho mai sentito Allora, piano, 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 piano Vai Abdulaziz, vai carico, carichissimo Fatti sto gollettino, bravissimo Abdulaziz Solo bei ricordi con te, bel tiro Occhio alla botta come lo sai fare solo tu Vai, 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 vai Occhio alla botta Ragazzi dovrebbe essere gol Oh, ben mete Mi ruba il gol Abdulaziz Bravo Abdulaziz, sei fortissimo Sei fortissimo Sei fortissimo Abdulaziz, bravo Ora che hai rubato il gol puoi essere contento Bravo, bravo, bravo Molto, molto simpatico La simpatia a questi rank Oh, a costo di prendere i gol in contropiede Ne devo rubare io una a lui Te lo giuro A costo di prendere i gol in contropiede Allora Vediamo, mannaia Pem Ah, andiamo dietro Aspettiamo con molta, molta calma Oh no, questo mi anticipa Peccato Abdulaziz, the king Vai, buttala in mezzo La simpatia me la passa in mezzo Cioè, pur di non fare gol Non me l'ha passata Cioè, pur di Pur di non passare Me la regalo parla Dai, versare, basta fare un saltino E ragù Niente, con la partura solo Vabbò Abdulaziz, capo della sportività Comunque Oltre che della SSS Sportività Abdulaziz, proprio Nella stessa frase Stonano Olè Mi dico, manco, boh Fossi tuo nemico Ma Aspettiamo Abdulaziz Bravo, no Maronna, che pippa Abdulaziz Allora Mamma mia, non la coppia flipato Meno male 100 di boost Bravo Facile per il boss Olè Godo Pem 55 di boost È il caso di alzarla E di bumpare il portiere No, scherzavo Messo solo in mezzo Via Vai, vai, vai Vabbè, ragazzi Facciamola scorrere L'alziamo appena possibile Questo vuole bumpare Raga, ho rischiato senza motivo Mi dispiace Non c'era senso A rischiare questa palla Peccato Attenzione Ah, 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 ah No Ha solo commenti negativi Sul profilo Mannaggia Però con me è stato tranquillo Cioè A parte rubare il gol Non mi ha fatto Può capitare Può capitare Tira Ma come? So a destra Vabbè Lui left ghost Non lo conosce Può capitare Ragazzi Un errore del genere Vogliamo bene lo stesso Ce l'ho easy Via Mi strano Dandolo tutti la Purtroppo è per quello Proprio No, no, no Ma dove è un pazzo Impazzito Folle Folle Come questa giocata Attenzione Colpa mia Vediamo le ore di noli Se ce l'ha visibile Insomma un'ottantina Ce l'avrà Dai, un'ottantina Non so tante Ottantuno in due settimane Alla fine non sono assai Quando sono Quasi sei ore al giorno Normale Chico fino Alla mia Destra Vai Avuto la zizza Dovrebbe essere open Finta Anticipo Non pushare Tu bravo Finta Palla in mezzo Occhio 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 Attenzione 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 Bravo Ah Non ha boost Via Via Portiamoci a casa Sto partitone Raga Stiamo perdendo 3-2 Non si può fare Madò Sta break E' uno smooth Da epic Già ha scassato La minchia Brava La zizza Rip Un pazzo Un grande pazzo La zizza Ci è piaciuto Qua Aspettiamo Uh Che fai impazzito Vabbè Plicchettino No lì a dormire E l'altro Anche a dormire Ben fatto Uh In dubbio Dove segnali Anzi Ti dico Tutti quanti Tutti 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 Pure Tutti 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 segnalati Giustamente Direi Seguiamo Piano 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 Finta Eh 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 Olè Se ne era a caso Fa sempre bene Fidati Così Ehi No lì sta tornando Mi devo muovere Madò Che sta Passaggio Perfetto Ma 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 Che missettino Qua eh Tutti ringrazio Tutta fine partita Ragazzi Bitto Se arriva qualche Sabo Visto che è contenuto Per Youtube Appena finisce la partita Ringrazio tutti Tranquilli Dobbiamo portare a casa Questa vittoria Vieni qua Dai vinci questo Manager Della minchia Manager Vabbè Il King di Benevento Può effettuare Questo fake Eccoci qua Olè Abdullaziz È impazzito Completamente Che è successo? Un pre-jump Così strano Vabbè Non mi ha creduto Ti lava troppo Abdullaziz Secondo me Dovrebbe un attimo Dimmi la doccia E potrebbe migliorare Tanto Cazzo fai? Ma Boh Io non capisco È proprio strano Quando si muove Ma va Fangu Stiamo dietro Piano Lascia Lascia Noli Non già andrà Dai Ce l'ho PEM Mamma mia A dormire A dormire Tutti e due A dormire Dai Ben fatto E guarda Mi avrò rubato Un gol Sennò stavo Molti più punti Stavo carriando Già Facciamo finta Di far occhiare la botta Così no Si ferma Codo C'era il King C'era Ehi Taglio Non mi interessa Se lo meriti Per il gol rubato Wow Madonna Oli per quanto Me l'hai presa Mannaggia Allora Centro di boost Vai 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 Finta E E E E E Guarda qua Guarda PEM Oddio non è 0 secondi Ho sbagliato Vabbè dai Può capitare Dando il GG lo stesso Supplementare Ragazzi È giunto Il momento di far capire a tutti Chi comanda Devo andare io Devo andare Ma come mia Vabbè Mia tira Ho finito di fare il fake Non ho capito Che cosa vuole fare Ok Raga Ho paura Fuori Dimmi che è fuori Colletto bene Sì La fake Ma in realtà L'alza alla fine Così Breken è fuori posizione Per forza Meno male Meno male Vai vai Fuori Godo Ok Mamma mia Noli Devi andare No Non ho visto andare sul boost Stavo per Sentirmi male Non mi devi far Alzare Ok Calma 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 Breken T'ha altato facile Tu sei un folle Completamente Tu la zizzi è un folle Ne è io di più Pinta Ok ottima per il mate Questa è facilissima Tranquilla e basta Ti posso bumpare Bumpo No era l'occasione Per rubare il gol Non l'ho rubato Era la mia occasione Per vendicarmi Questa ce l'avevo facile Era la mia occasione Vabbè Gigi Un bacio Mi sono dimenticato Contenuto per noi Finalista Regionale RLCS Arabo Evil Fennec Perla anodizzata E Fennec Visto che è arabo Mi sa proprio di sì Vero? Fennec E perla anodizzata Tutti quanti Gli arabi Hanno la Fennec Perla anodizzata 1-0 Dai Lo segnalerei Per non aver skippato il replay Quindi si becca tutte le segnalazioni Per non aver skippato il replay Mi sembra Il minimo Kick off Alla mia sinistra Oh Minch ragazzi È il dio dei kick off Quest'uomo Da quanto sto vedendo Raga Io ho lasciato il boost E là sono un fesso No Io ho lasciato il goal Sono un fesso altrettanto Ho sbagliato Ho sbagliato Dai Ecco Uh calma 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 Allora 1-1 Non skippa il replay Quindi vuol dire che Devo Devo prendere provvedimenti Probabilmente Credo di sì Kick off lento Ecco Forse leggermente Troppo lento A quanto fa Però lo anticipiamo facile Palla facile Lasciami sto Non sei esploso? Quanto hai pagato Questo server Per non esplodere Sto pallone? Il signore Evil È imbampabile E ha il potere divino Sui bump Va bene Vediamo Se possiamo hittare Una palla decente God of the boost È mio Evil Ammissato Ammissato Finta Godo me la regala Me la regala Infatti prendo il bustacento dietro Raga Pre Pre Preparatevi Pre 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 Godo 200 il ping Laghi Godo Vediamo un po' Quante ore Abbi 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 80 Oggi non so parlare Oggi ragazzi ho problemi di Con lo speaking Mamma mia Pico fino Alla mia Sinistra Allora il bustacento Lo prendo Speriamo non vada dal muro Eh no Perché devi rovinarmi Ma stiamo 2 a 1 Lascia questo risultato Non mi segnare così E mamma mi lascia il risultato Ok ha smesso di laggare Quello del soping normale Col cambio di regione Ma non lagga Godo Il cofino Alla mia Sinistra Ascia la miseria Mannaggia Allora 2 a 2 Questo la tira fuori Eh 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 Come ti conosco Come ti feico Come finta Eh eh Forse forse Prendo il bustacento Tu rimani fesso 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 Ragazzi vi giuro L'ho fatto apposta Lo sapevo Lo sapevo Lo sapevo Lo sapevo Mamma che intelligenza Di gioco Perché stava parlando dietro Allora ho detto Ma come stava Butto Bah Mi sono andata addosso apposta Troppo forte Chico fino alla mia destra Ho rischiato l'autogoll Perché Diciamo che Se l'avessi presa male Sarebbe venita nella mia porta Però ho detto Vabbè Chi non risicano rosicca Oppure Chi non risicano Un chi Ma stia Non so parlare Ragazzi Oggi Quando ho sonno Non so parlare Sto scicchiatando di sonno Mi aspettano altre 5 ore di streaming Quindi va bene Il sonno molto bello 3 a 3 Chico fino Alla mia Sinistra Benissimo Bella merda Il centro di boost ce l'ho Evil dai Fatti il doppio reset Non lo so che cerchi quello Bel passaggio Grazie Puoi essere bampato Mi hanno detto Invece no Quel boost Lo prendo io Si è comprato il server Ve l'avevo detto ragazzi Lui è un mago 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 Lo sapevo Lo sapevo godo Prendere boost a 100 Guardate questo tiro incredibile E Bump Vabbè ormai ieri Dribble bump Sono Nostra specialità 4 pari Vediamo un po' Kick off Alla mia destra No Mi ha distrutto Mannaggia Mannaggia Allora Vuoi che ti insegnare Dribble bump Per fare Dribble bump Ci vengono due cose Un pallone E il boost La macchina non serve Puoi fare anche così Guarda Bam Prena Godo Lo sapevo che si Mamma mia Lo sapevo Spawna Spawna Domani Adesso vi mostro L'air dribble bump Come si fa perfettamente Tanto La palla è facile Qua Bam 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 Il king di benevento Vince un altro kick off In maniera easy Bam Pinta E Guardate sto flick Vabbè Evil Però Dai Io adesso Posso iniziare a giocare Col 3% La mia potenza Se vuoi Non vuoi essere distrutto 6 a 5 per noi 1 2 Polpetto Il boost è tuo Non sei esploso Perché sono un fesso Ma ti riesco ad anticipare Ecco La situazione non è bella Dai Evil Vuoi vedere come te la paro Guarda Tu fai così Io faccio Bam Pinta E E E E Raga questo mandisci Ma non c'ho boost Trimone Attenzione E Strano che non stia Caspitando O Spammando qualcosa Peccato Signore Evil Mi stai deludendo però Oltre a non schifare Replace No Non può essere un figlio Di puttana Ora se lo merita Pinta tattica Tanto non la vedi Vodo Spostamento Spostamento Laterale Alzatina Laterale Pusciata Male E E Ripocato La mia stessa Da terra Cento di Busta Calma Vieni Vieni Ma chi vuoi Bumpà Ecco Così si fa dare Dribble Bump Chico Fino Alla mia Sinistra Molto facile Per il boss Molto molto facile Dai Evil Cosa vuoi fare Un davoltaccio Mannaggia Mannaggia Evil Cosa combini Cosa vuoi fare Però lasciami il boost Dai Non venire qua Ragazzi Devo fare finta Di non avere boost Dobbiamo fare finta Devo fare questa finta Così Poi lo fotto Appena in contropiede Godoli muro Prende Prende culo In porta mia Pensando che io non ho boost Mamma mia Ragazzi Pensate che non ce l'avessi boost Pesso Vero a prendere quello Ma questi sono i mentalismi Guarda Vero a prendere Pensate che non ce l'avessi Godo Godo Assai Proprio assai Quelle Quando rispona così Lui non se ne accorge Che rispone il boost Senza animazione Dove per forza fare la finta Oppure Poi fate questa giocata qua Con un bel fake Allato Lo bampate E prendete gollo Perché Siete dei pipponi È normale Così funziona Così funziona Ci sta 8 a 7 Una partita ricca di Io ho visto le scintille Sulla sua macchina Perché non si è bambato Un pochettino Vabbè Ragazzi Lo spacco Porco Tutto il boost Uso di sfondo PEM Dai però Scrivi in chat Qualcosa E mamma mia Arricchisci questo contenuto Con un bel po' di flame Io lo voglio Ma niente da fa Il cough rapido Indolore Alla mia destra Mi sa che mi spacca A provare a pinciare Ma non posso fare un cazzo Niente di niente di niente Niente di niente di niente Radice di 894 Fa 29.9 circa Tanto qui Evil potrebbe solo Fare il cesso Finta Allora Voglio fare un bel Guarda che faccio Me la porto dietro Così perdo un po' di tempo E fuori Volevi G Ha scritto pure GG Ragazzi No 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 Vediamo se Su questo profilo ci sarà scritto Non sono io a giocare Ho dato l'account a qualcuno A qualcuno che si lava Arabia Saudita Allora lo segnaliamo Un'immagine avatar Inappropriata Onestamente Quest'immagine non è appropriata Sottoponi questo account A revisione Si lava Per favore Devo segnare per forza Cioè onestamente Non puoi lavarti Avere No Assolutamente no Quindi GG Ho fatto una giocata Che reticola Purtroppo ragazzi Il King di Benevento Vi caccia queste giocate Che solo su questo canale Trovate ragazzi Che cazzo è Che vi fa questi gol In Italia Dai